Torna d'attualità la mozione di sfiducia alla provincia regionale di Agrigento. A rispolverarla è ancora il PDL. A rilanciare l'ipotesi di mandare a casa anzitempo il presidente Eugenio Dorsi, oggi è il capogruppo di Aula Giglia Ivan Paci. Domani, aggiunge, avrò un incontro con gli altri consiglieri del Popolo della Libertà e faremo le opportune valutazioni. Poi ci siederemo attorno ad un tavolo con il coordinatore provinciale Nino Bosco e quindi ci confronteremo con le altre forze dell'opposizione. Una cosa comunque è certa, afferma Paci, Dorsi non ha fatto nulla per il territorio agrigentino ed è allora arrivato il momento che questa sua esperienza si concluda qui. Paci va anche nello specifico e osserva quella che è stata la bandiera del presidente, cioè la lotta agli sprechi e il continuo riferimento al suo predecessore Fontana hanno fatto calare le sue quotazioni. Noi del PDL siamo fieri, tuona il capogruppo Ivan Paci, di aver avuto un presidente come Fontana che ha fatto finanziare la statale 640 e ha lavorato per migliorare l'università. E lo scontro PDL-MPA, un tempo alleati, è una partita che si gioca pure alla regione, anche se negli ultimi giorni sembra essere tramontata l'ipotesi della presentazione di una mozione di sfiducia nei confronti del governatore lombardo. Il presidente dell'ARS, Francesco Cascio, uomo del Popolo della Libertà, chiarisce. Sì, diciamo non è mai stata formalizzata, se ne è soltanto parlato in termini diciamo più o meno generici, ma non è mai stata resa una proposta formale sottoscritta dai deputati. Vedo che diciamo, c'è un parziale ripensamento da parte di alcune forze politiche. Diciamo, la cosa mi lasciava indifferente prima della proposta formale, mi lascia indifferente il fatto che non si presenti. Diciamo, non cambia la vita, non sposta nulla sul piano pratico, perché comunque la proposta di mozione di sfiducia non avrebbe avuto i numeri per essere approvata, perché era sottoscritta al massimo da 29 deputati. Come tutti sapete ce ne vorrebbero 46 per cui insomma non sposta nulla del dibattito politico. Francesco Cascio, candidato alle prossime amministrative a Palermo? Assolutamente no, l'ho già detto. Ho fatto degli ultimi 10 anni della mia vita, ho fatto gli ultimi anni della mia vita, gli ultimi 10 anni della mia vita diciamo, verso un impegno regionale e intendo continuare a occuparmi della regione. Comunque fino a quando sarò Presidente dell'Assemblea diciamo, cercherò di fare quello nel miglior modo possibile. Magari puntare a Palazzo d'Orleans? Intanto poi c'è il Presidente dell'Assemblea che mi gratifica e mi soddisfa.